Ciao a tutti e bentornati in un nuovo video paranormal. Amici, avete mai sentito parlare di Hinsdale House? Si tratta di una storia davvero molto inquietante e anche molto complicata che riguarda una delle case infestate più famose al mondo. E si dice che sia stata costruita su un terreno altrettanto maledetto, ricco di oscure storie e leggende che parlano di una lunga serie di incidenti, omicidi e suicidi avvenuti sia prima che dopo la costruzione di quella casa. Nota anche come Casa Dandy, dalla famiglia più perseguitata in assoluto dentro quell'abitazione, dove avvistamenti paranormali ed eventi inspiegabili turbarono non solo loro, ma anche diverse famiglie che nel corso del tempo hanno vissuto lì dentro. Il caso di Hinsdale House è venuto alla luce dopo un libro scritto proprio da Clara Miller, la moglie di Phil Dandy, Echoes of Haunting, dove pagina dopo pagina ha portato alla luce la storia di un'infestazione incredibile avvenuta in quella fattoria che turbò lei e la sua famiglia verso la fine degli anni 70 e di come finirono per abbandonarla dalla disperazione dopo una lunga serie di eventi che li mise davvero a dura prova. Ma prima di iniziare mi raccomando, iscrivetevi al canale e attivate la campanellina per non perdere tutti i miei prossimi video. Ma adesso iniziamo. Voglio iniziare andando un po' indietro, parlandovi di quello che si racconta molto velocemente su quei luoghi, perché è davvero molto interessante. Siamo nello stato di New York, ad Hinsdale. All'epoca l'area ricca di laghi, fiumi e valli era un posto ideale per le tribù di nativi americani che abitavano quelle zone, oggi ricche di storia, leggende, dove sono stati anche ritrovati dei tumuli funerari e una sorgente di guarigione. La storia della fattoria Hinsdale sembra partire dal massacro di oltre 1000 nativi americani, uccisi forse durante la guerra degli indiani d'America. Si è ipotizzato questo perché su quel terreno furono ritrovati 5 tumuli funerari. Ma in realtà da alcune mappe storiche i tumuli si troverebbero a valle, dove i nativi si erano stabiliti perché più vicini ai corsi d'acqua. Le colline invece erano utilizzate proprio come una protezione da eventuali attacchi o come osservatori, e casa Hinsdale si troverebbe proprio su una collina, non a valle. Sono tante le storie legate a quei territori. Una in particolare parla di una donna nativa considerata una strega e bruciata sul rogo solo perché si dedicava alla cura con le erbe. E tutto questo si collega ad un'altra storia. Nel 1807 molte persone persero la vita a causa di una malattia mortale, e questo fu dichiarato da una donna che aveva predetto la terribile sorte di quegli uomini, che poi sfortunatamente si avverò, e per questo fu tacciata di stregoneria e condannata al rogo. Ma non solo, si narra anche di un'altra storia davvero molto triste. Una giovane donna di nome Elizabeth fu impiccata mentre era in stato di gravidanza solo perché accusata di essere un'adultera. Dopo il matrimonio con un uomo di cui non si conosce il nome, il marito partì subito per la guerra e alcuni giorni dopo Elizabeth scoprì di essere incinta. Per questo i residenti la accusarono di aver tradito il marito e la impiccarono su un albero che ad oggi non c'è più, ma secondo alcune ricerche doveva trovarsi proprio di fronte a casa Dandy. Quando l'uomo tornò dalla guerra, ignaro di quanto accaduto, cercò disperatamente la moglie senza mai ritrovarla. Si dice che Elizabeth sia stata sepolta proprio accanto a quell'albero da chi la condannò a morte. Su quel terreno però viaggiano molte altre storie particolari. Andiamo a vederle insieme prima di parlare della famiglia Dandy. Nel 1813 un uomo di nome Louis Wood si trasferì lì e andò a lavorare in una segheria lì vicino. Successivamente, nel 1817, lo seguì il fratello Emery, un colonnello, e nel 1820 li raggiunse il terzo fratello, Wheelock, che costruì lì una casa e si dedicò alla coltivazione della sua terra. Tutti e tre i fratelli vissero abbastanza bene in quelle zone, senza avere particolari problemi, da quello che ho capito. Nel 1853 invece i fratelli David Charles Everts si trasferirono lì e acquistarono un terreno.
Costruirono una casa vicino a Wheelock, proprio dove attualmente sorge la Hinsdale House. Ed è proprio su di loro che si racconta una storia davvero lugubre. Secondo alcune persone, i fratelli Everts, due ragazzi irlandesi che lavoravano il ferro, in realtà non costruirono una casa, ma una locanda, e la strada di fronte era un passaggio per le diligenze. Si racconta su di loro qualcosa di davvero sconvolgente, e cioè che erano soliti derubare i viaggiatori più ricchi e non solo. Pare che abbiano abusato di diverse donne che viaggiavano da sole per poi ucciderle e seppellirne i cadaveri sulla collina. Ovviamente su queste storie non c'è stata conferma, ma non sono neanche state smentite. Diciamo che potrebbero essere dei racconti che sono stati tramandati oralmente dalle persone del luogo verso la fine del 1700 e che, se fossero vere, le anime intrappolate in quei luoghi potrebbero essere davvero molte di più di quello che pensiamo. Quando i fratelli Everts si trasferirono nell'Iowa, vendettero le loro proprietà alla famiglia Barton, che si trasferì lì nel 1861. Nel 1912 però rivendettero l'abitazione ad una famiglia di irlandesi, i McMahon, che vissero lì per circa 70 anni. Pensate che la strada che porta a Hinsdale House prese il nome proprio da loro, McMahon Road. Su queste due famiglie non si sa molto, di conseguenza non possiamo sapere come hanno vissuto quegli anni in quella casa, e gli eventi paranormali risalgono agli anni 70, ma voglio raccontarvi delle cose che sono accadute prima. Nel 1942 un ragazzo di 16 anni di nome Alfred Warner, figlio di un vicino dei McMahon, morì a causa di un evento accidentale mentre stava tagliando la legna con la sega circolare del padre. Questa si impigliò e lo colpì alla testa in modo talmente violento che purtroppo morì alcune ore dopo. Nel 1969 fu Donna Reis, magnate immobiliare, ad acquistare la proprietà dei McMahon. E qui c'è una storia davvero inquietante dietro, perché la donna, che aveva un progetto, quello di costruire alcune casette con laghetto annesso, fece dei ritrovamenti davvero macabri quando decisero di abbattere il fienile. Subito venne ritrovato un furgoncino del latte, praticamente quasi intatto, come se non fosse mai stato utilizzato. E dopo, purtroppo, furono rinvenuti dei cadaveri seppelliti proprio dietro il fienile, e da quello che si sa sembra che siano stati proprio i McMahon a seppellire lì i loro parenti deceduti. Dopo quella scoperta, Donna Reis abbandonò il progetto proprio quando avevano appena cominciato a costruire. Non si sa per quale motivo, ma lasciarono tutto così com'era. Ovviamente possiamo immaginarlo. Sappiamo però quello che è accaduto dopo. Nel 1970 la famiglia Dandy, composta da Phil, 39 anni, la moglie Clara, 37, con i loro 4 figli, Michael di 17 anni, Beth di 16, Laura di 12 e Mary di 11, si trasferirono a Hinsdale House da Buffalo per ricominciare una nuova vita, anche se all'inizio facevano spesso avanti e indietro a causa del loro lavoro e della scuola dei loro figli. All'inizio le cose sembravano procedere per il meglio e successivamente i ragazzi cominciarono a frequentare la scuola del posto, ma poco tempo dopo si verificarono una serie di strani e ravvicinati eventi che colpirono tutta la famiglia, che classificarono solo come degli sfortunati incidenti. Michael un giorno si trovò l'addome ustionato, così senza motivo. Mary cadde dalla bicicletta, Laura da una minimoto, ferendosi un piede e procurandosi una brutta infezione. Clara si ruppe un dito mentre sistemava una finestra e dovette tenerlo steccato per settimane. Michael nuovamente si tagliò un tendine con una bottiglia di vetro mentre tentava di trasformarla in un vaso. Phil si squarciò il pollice mentre spingeva l'auto nella neve. Beth si ruppe il braccio durante l'ora di ginnastica a scuola e Laura il piede, anche lei durante la lezione di ginnastica. Ma non solo, anche la mamma di Clara, che si trovava a Buffalo, ebbe un incidente, si ruppe una gamba cadendo dalle scale di casa. In totale i nonni ebbero 3 incidenti d'auto, ma non finisce qui.
Quando un giorno di dicembre Clara si trovava a Buffalo per dello shopping natalizio, ebbe anche lei un incidente d'auto che le procurò dei problemi alla schiena. Subito dopo anche il ragazzo di Beth. Per 2 anni non riuscì a lavorare per delle ferite che aveva riportato. Da quello che sappiamo nella via che costeggiava il vialetto di casa, ogni volta che i Dendici parcheggiavano le auto, queste smettevano di funzionare all'improvviso, così, senza motivo. Anche in casa si verificarono degli eventi alquanto strani, soprattutto iniziarono a sparire delle somme di denaro. Quando si trasferirono lì i Dendi erano parecchio benestanti, tanto che Clara ad un certo punto decise di abbandonare il lavoro per dedicarsi completamente alla casa e alla cura della sua famiglia. Ma con la scomparsa perenne dei loro soldi, le finanze iniziarono a scarseggiare. Tutti quegli eventi sembravano un po' come degli avvertimenti, come se qualcuno non li volesse lì e stesse tentando in tutti i modi di allontanarli da quella casa. Ma un giorno la situazione cambiò e Michael ebbe la sua prima visione paranormale. All'esterno della casa vide un ragazzo, un adolescente con un fucile tra le mani, che all'improvviso si spostò per entrare in casa. Michael era sotto shock, ma riuscì a seguire quella visione e lì fu visto da tutta la famiglia Dandy. Da lì in poi iniziarono anche a ricevere delle strane telefonate. A volte c'era solo silenzio dall'altra parte della cornetta, altre volte dei sussurri, dei rumori incomprensibili. Clara e Phil iniziarono a pensare a degli scherzi telefonici, magari di qualche residente del luogo o di qualche nuovo compagno di scuola dei loro figli. Ma più avanti dovettero fare i conti con molto altro. Spesso dal bosco sentirono arrivare dei canti di chiesa, delle voci, dei rumori simili ai tamburi dei nativi americani. Fuori dalla casa un giorno videro anche la sagoma di una donna vestita di bianco e all'interno alcuni mattoni del camino si staccarono da soli e iniziarono a levitare in aria. Una notte è successa una cosa davvero sconvolgente. Fuori dalla finestra videro dei volti che li fissavano, ma quando Phil uscì non c'era nessuno. Tutte cose certamente da incubo, ma non gravi, anche se nel tempo quei fenomeni si intensificarono tanto da diventare violenti. Pensate che un giorno, mentre Laura si trovava in soggiorno, una lampada le si scagliò contro e spesso quelle entità presero di mira proprio lei, forse perché era la più fragile. Sembra che soffrisse di depressione e che entrava e usciva dall'ospedale a causa delle ferite che si autoinfliggeva. In diverse occasioni disse che la sua mente era compromessa a causa di quella casa. Pensate che un giorno predisse la sua morte a sua sorella Mary. Le raccontò che sarebbe morta all'età di 30 anni, cosa che poi avvenne perché a 32 anni si suicidò. Mary rimase per sempre convinta che quella casa la spinse a quell'ultimo atto. Ma proprio loro due, Laura e Mary, sembra che utilizzarono una tavola Ouija, forse proprio in camera di Mary. Non si sa per quale motivo, forse per gioco o per contattare quelle entità che stavano dando il tormento a tutti loro. Sta di fatto che un giorno, mentre ponevano delle domande, la bambola di Mary, che stava sopra lo scaffale, cadde per terra spaventandole a morte, tanto da bruciare la tavola Ouija. Gli oggetti in casa Hinsdale iniziarono a levitare per aria e le foto, soprattutto quelle dei figli, venivano infilzate dai coltelli o dai tagliacarte e tutto questo sotto gli occhi dei Dandy. C'era una camera in particolare con molta attività, quella di Mary. La piccola non riusciva praticamente a dormire perché era tormentata dagli incubi e ogni volta che si alzava nel cuore della notte o andava a dormire nella camera dei genitori o in quella della sorella Beth. Ogni volta che qualcuno entrava in quella camera si trovava con delle ustioni o con dei graffi sul corpo. Erano talmente scioccati da quella situazione che decisero di chiudere quella cameretta a chiave.
I Dandy erano molto amanti degli animali, avevano un cane, un gatto, un procione, 2 fringuelli, un canarino, 2 parrocchetti e 3 porcellini d'India, che morirono tutti in quella casa e non si sa in quale circostanze. Si sa però che il cane ogni tanto portava in casa delle ossa che trovava nel terreno di quell'abitazione e Clara le buttava subito via. Nel tempo però si pensò che forse potevano essere anche ossa umane, ma non lo sapremo mai. Un'altra persona presa spesso di mira era Michael, il figlio più grande, che iniziò a perdere la memoria. Ma furono colpiti tutti. Pensate che Beth iniziò anche a cambiare il colore degli occhi e diceva che spesso riusciva a vedere dei volti all'interno di quella casa. Quando il medico la visitò, disse che sotto un grande stress il colore degli occhi poteva anche cambiare. Erano talmente stremati e in preda alla paura che Clara decise di contattare un prete. Si mise in contatto con padre Alphonse Trabold, professore di teologia ed esorcista che lavorava all'Università di Bonaventura. Clara gli raccontò tutta la storia e l'uomo accettò di aiutarli e di visitare la loro casa, portando con lui un suo collega, Alex Thanos, sensitivo e parapsicologo, e una troupe di studenti della New York University. Quando Thanos entrò in quella casa, avvertì subito la presenza di 7 spiriti e disse che un tempo quell'abitazione era stata una locanda utilizzata per attirare, derubare e uccidere diverse persone. Riferì anche che dietro la casa c'era stata una stazione e le ricerche nel tempo hanno confermato tutto ciò. Thanos e padre Trabold decisero di purificare la casa, ma senza ottenere il successo sperato. Allora il prete provò a recitare una messa lì dentro, ma nemmeno quella risultò efficace. Decisero allora di provare con un rito di liberazione, che fu fissato per il 13 aprile del 1973. Quel giorno la casa tremò dalle fondamenta, i vetri si ruppero dall'interno, si sentirono gatti miagolare e voci e pianti di bambini che infestavano tutta la casa. Ma neanche quel rito riuscì a liberare la famiglia Dandy. So che vennero anche contattati i coniugi Ed e Lorraine Warren. Dissero subito dopo aver visitato la casa che c'era molto materiale su cui indagare, ma in realtà se ne andarono e non misero mai più piede lì dentro, cosa che fecero anche i Dandy. E qui arriva una parte davvero allucinante, perché alcuni giorni dopo quel rito, il 21 ottobre, Michael ebbe un bruttissimo incidente, non mortale, però si ritrovò con una milza distrutta e varie ferite alla testa. Il ragazzo si risvegliò poi all'ospedale e disse che si trovava in auto con un amico, ma quando la polizia fece le indagini sul luogo dell'incidente e neanche sull'auto vennero ritrovate tracce di un'altra possibile persona in auto con Michael. Questo fatto sconcertante si è ripetuto una seconda volta, in un secondo incidente d'auto che ebbe Michael e che purtroppo gli costò la vita a causa di un aneurisma. Quando si svegliò chiese subito notizie di una donna bionda che era in auto con lui e subito dopo morì. Dalle indagini fatte risulta l'impronta di una testa sul cruscotto del passeggero, ma non ci sono mai state prove di una donna in auto con lui. Quando i Dandy abbandonarono quell'abitazione, si trasferirono subito in California, dove Phil e Clara divorziarono nel 1980. La donna andò poi a vivere con la madre nell'Oregon. Subito dopo di loro abitarono diverse famiglie in casa Hinsdale e tutte non durarono più di 6 mesi. Pensate che una famiglia addirittura abbandonò anche i loro effetti personali dopo solo 2 settimane dal loro arrivo. Nel 1986 si trasferì lì una coppia di anziani, i Misnick. Conoscevano bene la storia che c'era dietro quella casa, ma dissero che avevano fatto con quell'entità una specie di patto. Se ci lasciate stare, noi faremo altrettanto. Spesso videro anche delle sfere blu in casa, sentirono anche dei rumori simili ad una sega circolare e avvertivano spesso l'odore del sigaro che loro ovviamente non fumavano.
Il tempo passava e un altro incidente accadde lì vicino, in una proprietà proprio accanto ai Misnik. Un giorno David Simpson, dopo una violenta lite, uccise accidentalmente con il suo fucile suo fratello Danny. L'uomo si dichiarò colpevole e venne arrestato nel 2000. I coniugi Misnik vissero lì dentro per molto tempo. Joe morì in casa il 21 agosto del 2010 a causa di un infarto e 2 mesi dopo anche Flo ebbe un infarto. Non fatale, fortunatamente. Decise però di lasciare quella casa e di trasferirsi a Buffalo a casa di alcuni parenti. Purtroppo però morì qualche mese dopo, il 23 ottobre dello stesso anno. La proprietà nel 2015 è stata acquistata da un ghost hunter, Daniel Clays, dopo aver effettuato un'indagine nel 2014. Sembra che grazie ad alcuni suoi strumenti sia riuscito ad entrare in contatto con l'entità di Flo e che lo spirito l'abbia guidato per tutta la casa, sparendo per sempre sulla soglia della cameretta di Mary. Nel tempo la casa è stata più volte vandalizzata finché Daniel non ha deciso di sbarrare porte e finestre. Il suo progetto è quello di riportarla allo stato originale degli anni 70, dove era più attiva in assoluto, e per farlo è riuscito a recuperare anche degli oggetti originali di quell'abitazione. Letti, un divano, il baule, un tavolo da cucina, provenienti dalle famiglie del posto. Ma è durante la ristrutturazione che sono venute fuori delle cose davvero inquietanti. Una lettera delle figlie dei Dandy sotto il pavimento, una giacca molto antica ricoperta di sangue all'interno delle mura, ossa di animali e un proiettile conficcato nel legno del seminterrato. L'obiettivo di Dan è dividerla in 2 zone, un museo con tutta la storia di Hinsdale e poi una parte dedicata alle indagini e alla ricerca sul paranormale. Ad oggi Hinsdale House offre tour giornalieri, indagini notturne ed eventi speciali. E se siete in McMahon Road e se siete dei ghost hunters potrete fare delle indagini al costo di $350. È una storia davvero complessa. Tra tutto quello che vi ho appena raccontato, l'unica certezza che abbiamo è l'infestazione dei poveri Dandy, che conosciamo grazie al libro scritto da Clara, in cui descrive dettagliatamente tutto quello che ha subito lei e la sua famiglia. Amici, ho trovato questa storia davvero molto interessante, certamente complicata. Se pensiamo a tutto quello che vi ho raccontato dall'inizio, partendo dal 1700 in poi, si può veramente pensare che quel terreno possa essere davvero impregnato dalle anime del passato. Ovviamente la certezza di questi eventi ce l'abbiamo dal 1970 in poi e grazie al libro scritto da Clara. Fatemi sapere se conoscevate questa storia e che cosa ne pensate nei commenti. Mi raccomando, se il contenuto vi è piaciuto lasciatemi un like e condividete questo video con i vostri amici. Io vi mando un bacio grande, ci vediamo domenica con un'altra storia. Ciao amici!